Buongiorno a tutti, sono Roberto Putu della Remax Mistral di Cagliari. Oggi vi presento a Cagliari, siamo in realtà nel comune di Salargius a Suglano, un immobile estremamente grande, accatastato uso ufficio su 2 livelli. Quello che voglio farvi notare subito è la particolarità di questo grande stabile costruito appunto dalla ditta Putu, che unisce sia quello che è il comfort appunto dell'immobile uso ufficio con la particolarità e la coreografia di un bel vialetto che parte esattamente dall'ingresso pedonale e dall'ingresso carrabile. L'immobile quindi, clienti una volta che entrano chiaramente nel vialetto, poi chiaramente l'ufficio si dispone su 2 livelli. Questo è il livello a piano terra e sotto abbiamo il livello seminterrato. Intanto vi chiedo di seguirmi nelle mie pagine professionali Roberto Putu, agente immobiliare, sia Facebook che YouTube, per scoprire altri dettagli non solo su questo immobile. La particolarità di questo ufficio, che conta di circa 200 metri quadri, è la possibilità di essere frazionato sia da un punto di vista orizzontale, quindi piano terra o piano seminterrato, oppure dal punto di vista verticale, ok, avendo sia una parte a piano terra che seminterrata. E questo perché ogni ingresso al piano ha 2 portoncini blindati di ingresso autonomo. Quindi abbiamo questo portoncino d'ingresso che si trova al piano terra, più accessibile qua sia dall'ascensore che dalle scale, abbiamo il portoncino blindato di accesso al piano seminterrato. Questo avviene sia da questa parte dell'edificio sia dall'altra parte dell'edificio. E la possibilità di acquistare, oltre all'ufficio, all'immobile ufficio, 3 posti auto di proprietà più altri 4 in trattativa per un totale di 7 posti auto. Ma entriamo dentro l'immobile. Come vi dicevo, immobile a uso ufficio, utilizzato proprio come uso ufficio. Abbiamo l'intera cablatura sia al piano terra che al piano seminterrato ad uso appunto cablato per avere linea internet e linea dati, e già qua abbiamo appunto la possibilità di avere diverse postazioni. Ok, tra l'altro è impreziosito da elementi coreografici sempre uso ufficio, con l'aria condizionata canalizzata su ogni ambiente. Tra l'altro gli infissi sono già attrezzati con vetro ghiacciato, particolari per rendere, diciamo, ogni ufficio, ogni zona di lavoro diciamo, interessante e allo stesso tempo di classe. Da questa parte, lungo il disimpegno, abbiamo i 2 bagni, uno per le signorine e uno per i signori. Da questa parte, tra l'altro, bagni completi. Vi faccio vedere uno scorcio del bagno. Abbiamo finestrato, UC, bidet, lavandino e dietro la porta la doccia. Da questa parte altra porta scorrevole, altra postazione, altro ufficio personalizzato, finestrato al piano terra sul giardino condominiale. Ok, altra postazione cablata. Proseguendo nella visita, voglio farvi vedere i faretti che illuminano ogni postazione, ogni ufficio, e la possibilità, nel caso appunto di divisione degli uffici, vi faccio vedere esattamente quella che potrebbe essere appunto la divisione, la tramezzatura tra l'ufficio, diciamo, che è gestito al piano terra, che è questo, e l'ufficio che andremo poi a farvi vedere nella zona seminterrata. Altro bagno, il bagno dei signorini, stesso discorso, gemello dell'altro, un bagno completo, WC, bidet, lavello, e da questa parte dietro la doccia. Questa zona invece, come la troveremo anche al piano di sotto, abbiamo una zona riunione, una sala riunioni, quindi ampia sala, 2 finestrature che danno sul cortile appunto condominiale, un bel giardino condominiale, e poi chiaramente si prosegue andando giù. Questa potrebbe essere chiaramente una sala d'aspetto, una sala d'ingresso. Ricordiamoci che, così come abbiamo visto il portoncino d'ingresso dalla parte, diciamo, iniziale del video dell'ufficio, anche da questa parte portoncino blindato. Vi faccio giusto affacciare un attimino l'androne che sta al piano terra, e da questa parte sempre ascensore e scale che conducono al piano di sotto con un ulteriore portoncino blindato, con un ulteriore accesso indipendente. Quindi potete gestire 4 ingressi indipendenti, 4 ingressi autonomi, oppure quanti volete voi. Tramite questa scala si accede al piano seminterrato
Questa è l'unica scala interna che conduce al piano seminterrato. Tra l'altro nel sistema elettrico tutto certificato abbiamo la gestione con i relè su tutte le placche, ok, di tutto l'ufficio. Scendiamo al piano di sotto. Piano di sotto che ci accoglie chiaramente con questa suddivisione. Da questa parte è la parte più lunga e più grande dell'ufficio, ma subito qui ampia sala, diversamente dal piano di sopra, la parte del piano seminterrato è più grande, più ampia. Ampia sala tutta cablata per accogliere diverse postazioni, tutte quante con le linee dati, finestrata con bocca di lupo all'esterno nel cortile condominiale, e da questa parte vedete il portoncino blindato che accede all'androne condominiale dove troviamo, come vi dicevo, ascensore e le scale. Da questa parte vediamo invece l'altra parte dell'ufficio. Qui nell'angolo, anche questa linea cablata, piccola zona sotto le scale da utilizzare come ripostiglio, e altra parte, chiaramente, sempre da questa parte. Ogni angolo è tutto cablato, è tutto impreziosito da faretti, è un sistema elettrico estremamente ottimale per la gestione appunto degli spazi. Porta scorrevole, si accede ad una zona servizi dove abbiamo tutto il monitoraggio della cablatura dell'ufficio, ok, una zona ripostiglio con annesso parte elettrica, e da questa parte un altro bagno, ok, sempre con WC, lavello, e da questa parte la doccia. Si riesce. Proseguiamo la visita sempre lungo il corridoio e notiamo la differenza delle mattonelle, proprio perché la possibilità di suddividere anche la zona seminterrato esattamente in teoria potrebbe essere questa. Ma proseguendo il disimpegno abbiamo altre due sale, una molto ampia, una sala riunioni anche con possibilità appunto di contenere diverse persone. Abbiamo qua un proiettore già installato, climatizzato, vetri ghiacciati, ed è abbastanza lunga e confina tra l'altro tramite questa vetrata scorrevole con l'altra sala che vi faccio vedere. Il corridoio prosegue e si accede all'interno di questa ultima sala, sempre una sala attrezzata, sempre una sala cablata, con diverse altre postazioni, okay, che possono essere appunto utilizzate. Altra particolarità, come abbiamo visto dalla parte opposta della zona seminterrata, il portoncino blindato che accede alla parte seminterrata, diciamo, dell'edificio, accessibile sia da scale che da ascensore. Ecco che questa è la quarta porta di tutta la struttura. Bene, vi abbiamo presentato un locale su 2 livelli estremamente ampio, utilizzato come uso ufficio, accatastato come uso ufficio, con bagni sia al piano di sopra che al piano di sotto, e questo potrebbe essere il vostro prossimo investimento o il vostro prossimo acquisto, con la possibilità appunto di frazionarlo in diverse unità, ok, a servizio vostro o di chi volete chiaramente che lavori con voi. Io vi ricordo che sono Roberto Puddu della Remax Mistra di Cagliari. A voi tutti ricordo sempre di seguirmi nelle mie pagine professionali e ricordate che posso vendere anche la tua.